Ciao a tutti amici di Mattoscacco, ben ritrovati. Oggi vi propongo un video particolare. Analizzerò tre trappole, non trappole banali che si verificano facilmente in apertura, però tre trappole diciamo da provare. La prima è chiaramente un po' più semplice, poi così verso l'ultima che sarà quella un po' più complessa. La prima che vi propongo avviene nell'apertura Caro-Can, dove il bianco gioca E4, il nero gioca C6 e a questo punto cavallo F3 è una mossa molto particolare, molto frequente. Chiaramente la più giocata è senz'altro D4, la conquista semplice del centro della scacchiera, però su cavallo F3 più delle volte il vostro avversario gioca la mossa principale che è D5 e qui per sorprendere l'avversario diciamo che sono quelle sequenze di mosse che soprattutto giocatori giocatori amatoriali potrebbero magari cadere nel tranello tattico che adesso vi mostro. D3 per il bianco. Ok, D3 non è la mossa più ambiziosa e chiaramente dopo la cattura sembrerebbe che se il bianco catturasse al centro il cambio delle donne favorisce senz'altro il nero. Il bianco in quel caso resta con il al centro e chiaramente non è la posizione che vuole ottenere. Cavallo G5 in questo momento è la risposta che vi propongo, quindi una trappola particolare contro la difesa Caro-Can. A cosa serve? L'idea è semplice: se il mio avversario mi attacca il cavallo io ripiego verso il centro, va bene, sarà tutto da giocare, chiaramente non c'è alcuna sequenza vincente, però a volte vi dico che l'idea di provocare questa mossa H6 è quella di indebolire le case bianche, perché ci sono sempre nell'aria dei salti con la donna che si sposta lì in H5 per puntare immediatamente il re avversario. Ok, non è questo il caso perché dopo H6 non c'è nulla di meglio che rientrare indietro, parità di materiale, seguiremo con lo sviluppo, tutto da giocare. Come vi dicevo è una sequenza di mosse che potrebbe sorprendere il vostro avversario, soprattutto a livello amatoriale. Dopo cavallo G5 direi che la più spontanea è il tentativo di restare col pedone in più, quindi pedone per D3 e alfiere per D3 sono mosse abbastanza immediate. Ci sono prevalentemente due modi per proseguire, perché in questo momento il pedone H7 è sotto attacco e quindi se chiedessi a qualcuno qual è la mossa più spontanea per difendere H7, immagino che la maggior parte possa rispondere H6 ed effettivamente H6 difende il pedone H7, ma si entra proprio nella trappola perché cavallo per F7 si attacca donna, si attacca torre, il cavallo è sotto l'attacco del re avversario, però la chiave è questa mossa con alfiere G6. Alfiere G6 è così forte, così bella che guadagnerà immediatamente la donna. In realtà c'è di meglio, perché se io piuttosto che giocare alfiere G6 cerco di approfittare delle debolezze delle case bianche giocando un donna H5, è tutto ancora più divertente, perché donna a scacco il re si deve spostare e quindi qui inizio la caccia all'avversario finché si troverà in questa posizione molto esposta dove dovrei cercare di attaccarlo, devo evitare che lui si possa spostare e allora per farlo inizio a sacrificare i miei pezzi. Alfiere scacco, se lui catturasse donna G3 porta al matto immediato, quindi re per donna G3 matto. Il re inizia la sua fuga, re D4 e anche qui continuo la mia caccia al re nero. Donna scacco, unica casa di fuga, re C5 ed è molto affascinante vedere che questo re ha effettuato questo percorso e sappiamo quanto possa essere rischioso portare il re in una posizione molto esposta. Matto in 2, donna C4 scacco, il re si sposta e donna B4 scacco matto. Ok, chiaramente è una trappola che magari vi funzionerà una volta, due, con lo stesso avversario e difficilmente funzionerà più volte. Però questo potrebbe essere un modo per sorprendere in apertura il vostro avversario nella Caro-Can. Adesso invece vi mostro un'apertura, comunque una piccola trappola simpatica, anche questa questa è probabilmente molto più conosciuta della precedente, che si potrebbe giocare da nero contro la famosissima apertura italiana. Queste trappole, come vi dicevo, magari sorprenderanno il vostro avversario in qualche occasione, essendo aperture sequenze di mosse molto particolari, vi sconsiglio di giocare sempre. Alfiere C4 la posizione principale dell'italiana e qualcuno potrebbe conoscere che cavallo D4 è una mossa interessante. Questa qui si chiama apertura, o meglio, variante shilling dell'italiana. Qual è l'idea? L'idea semplice: il nero porta un pezzo verso il centro e chiaramente vuole dirigere non so, una qualche iniziativa verso il centro, le case nere, cercare di portare i pezzi sul lato di re.
Ancora non sappiamo come andrà la partita, però ciò che potrebbe saltare all'occhio è che quando noi giochiamo cavallo di 4 abbiamo perso il contatto col pedone 5, dunque cavallo per e5 sembrerebbe una mossa decisiva vincente perché la cattura in f7 è lì nell'aria e non possiamo più difendere questo punto. O meglio, si potrebbe fare, perché non potremmo giocare a cavallo h6 per difendere, però il problema è che il mio avversario ha catturato un pedone forte lì centrale e quindi quando mi fa indietreggiare i pezzi, ad esempio con questa mossa c3 attacca il cavallo che si sposta, il problema è che il mio avversario è soddisfatto dell'apertura, pedone in più, pedone centrale, iniziativa, allora vuol dire che questa tattica che stavamo cercando di creare non è per niente andata bene. Dopo cavallo per e5 esiste una mossa molto interessante che è questa, donna g5 attaccando il pedone g2 e attaccando il cavallo. E chiaramente le continuazioni possono essere due, perché punto f7 non l'abbiamo difeso, ci siamo disinteressati di questa difesa e quindi possiamo permettere un alfiere per f7. Il problema di alfiere per f7, scacco, sposta il re, il cavallo in e5 è sotto attacco, così come il punto g2. Dunque in questo momento il bianco deve decidere cosa difendere e qualora decida di difendere magari il cavallo portandolo indietro, perderebbe l'istante per donna g2. Donna g2 attaccando la torre lì all'angolo che non è difesa da nessuno, pezzo indifeso, ricordate, in medio gioco cercate sempre di giocare contro i pezzi indifesi e a questo punto la donna svolge un ruolo molto attivo perché anche in f3 e anche il punto f3 adesso è controllato 2 volte, dunque donna per g2 sarebbe decisiva. Tornando indietro, l'alternativa potrebbe essere cavallo per f7, però cavallo per f7 è anche peggio, comunque sia cavallo per f7 porta a un donna per g2, attacco la torre che si sposterà e quando la torre si sposterà ad esempio in f1 seguirà una sequenza invisibile perché donna per scacco shine, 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 walking on beams of light, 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 light. Attacca il avversario, obbliga il bianco a posizionare un pezzo davanti al proprio monarca e dunque su donna e2 semplicemente catturo, sono soddisfatto, donna in più in apertura con attacco e allora vinco. E su alfiere 2 la partita si conclude in modo altrettanto fantastico. Cavallo f3, scacco matto, il re è rimasto lì difeso dai propri pezzi, però questi pezzi gli hanno tolto spazio, dunque l'alfiere è inchiodato e allora lo scacco matto è a seguire. Rivediamo dunque l'apertura, questo tentativo di sorpresa, di trappola che si potrebbe creare contro l'apertura italiana. Questa mossa cavallo di 4, cavallo per e5 e a questo punto donna g5 con fortissima iniziativa per i nero. La prossima la prossima trappola che vi propongo, molto interessante, in realtà molto più complessa, avviene nell'apertura siciliana. Ed eccoci qua. Vi dicevo, molto più complessa per quale motivo? Sono più mosse e chiaramente più mosse significa che ci siano molte più variabili da tenere sotto controllo. Nell'apertura siciliana di mosse, di trappole, di sequenza ce ne sono parecchie e quella che noi prendiamo in considerazione adesso è un tema tattico contro l'apertura, contro la variante Najdorf della siciliana, che è esattamente questa posizione qui. Chiaramente, essendo tante mosse, prima di tutto bisogna avere un'ottima memoria, altrimenti non serve provare a creare queste sequenze di mosse o comunque cercare di fissare dei concetti. Ad esempio, nella variante Najdorf è abbastanza tipico che il pedone vada in A6 per impedire a volte un salto in B5 di alfiere o di cavallo e il bianco da parte sua inizia a sviluppare i pezzi alfiere C4 puntando l'avversario. Tra poco vi dirò quali sono le posizioni principali da ricordare. Innanzitutto, in questo momento dovete sapere che se il vostro avversario giocasse B5, chiaramente si può anche andare verso seguiti molto taglienti, tra cui anche alfiere per F7, però non dico che sia fantascienza, però dico che porta comunque a posizioni molto complesse, tattiche, ok, da analizzare. Chiaramente non siamo costretti a giocare alfiere per F7, anche un sacrificio in B5, un pezzo leggero per 2 pedoni in medio gioco con iniziativa più che sufficiente per dare al vostro sacrificio un ruolo importante, quindi qua vi direi
un cavallo per B5 un qualsiasi cavallo per B5 andrebbe bene, così come la semplice alfiere B3, che probabilmente è quella che vi consiglierei di più. In caso di B4 il cavallo si sposta e se questo pedone il vostro avversario lo considera indifeso, arriverà la semplice alfiere D5 spazzando tutto, attacco due pezzi molto lontani tra loro e che chiaramente non si possono difendere. Tornando indietro, vi dicevo che ci sono alcune posizioni importanti da ricordare. Alfiere B3 è una mossa che si sottrae a B5, o meglio non permetterà che B5 guadagni un tempo, e la posizione principale da ricordare è questo tema. Il bianco dopo l'apertura ha due pezzi coordinati sul punto E6, quindi alfiere G5 è tipico sviluppo della Najdorf, o meglio contro la Najdorf, cercando di neutralizzare questo cavallo, e dopo alfiere 7, che si schioda, questa mossa alfiere per E6 è tematica ma altrettanto forte. La posizione che vi propongo è tratta da una partita realmente giocata da un fortissimo giocatore, Garry Kasparov, che in un altro video commentavo giocare contro il resto del mondo, e questo sacrificio è abbastanza tematico nella Najdorf. Qual è il ruolo di questo cavallo? Chiaramente un cavallo in E6 crea così tanti problemi che non permetterà al nero né di arroccare corto né di arroccare lungo, e chiaramente crea ulteriori problemi con possibili catture in G7. Effettivamente cavallo per G7 dal punto di vista materiale dà ragione al bianco, perché comunque sia nei peggiori dei casi abbiamo 1, 2, 3 pedoni per un pezzo leggero più iniziativa. Va benissimo. Quando avete 3 pedoni per un pezzo leggero più iniziativa, non tiratevi indietro e potete sacrificare tranquillamente. La partita continua in questo modo e dopo alfiere per F6, re per F6, altrimenti in caso di ricattura potrebbe intervenire sia il cavallo catturando D6, i pedoni diventano 4 più iniziativa, così come donna H5 fa paura, oppure in alcuni casi anche donna D5 scacco. Dopo alfiere per F6, re per F6, donna scacco in D4 attaccando quella torre lì all'angoletto non difesa da nessuno, però in realtà non c'è alcuna fretta di catturare questa torre, si può cercare di giocare per qualcosa in più. Cavallo per E7, mossa giocata, torre 8 per difendere la torre, attaccare il cavallo dietro il quale da lontano, veramente molto lontano, si trova il re del bianco. B4, forchetta, attacco doppio. La donna nera decide di spostarsi e a questo punto cavallo semplicemente torna in D5. Qual è l'idea? L'idea, occhio, perché quando il nero, così come in questa partita, cerca di salvare i propri pezzi, il bianco crea minacce importanti. Donna G7 sta minacciando cavallo F4 matto, qualcuno deve difendere questa casa F4 e dopo torre F8 la minaccia di matto si propone, esiste e si propone anche su D4. Come vedete il ruolo fortissimo della donna evita che il re bianco, o meglio che il re su casa bianca abbia una via di fuga. La doppia minaccia di matto con cavallo D4 e cavallo F4 è decisiva, sono 19 mosse e il bianco è alla meglio. Dunque, le posizioni da ricordare contro questa apertura Najdorf del vostro avversario, chiaramente la premessa è sempre la stessa, essendo una sequenza di mosse molto complesse con tante variabili, dovete semplicemente ricordare magari qualche struttura pedonale. La struttura pedonale in cui il vostro avversario ha portato il pedone in E6 e in D6, quindi lì davanti al proprio re, chiaramente richiamano questi sacrifici. La condizione ideale per sacrificare è quando lui possa posizionare l'alfiere in E7. Infatti in questa posizione, dopo che il nero posiziona l'alfiere in E7, l'idea di sacrificare è corretta e spesso darà iniziativa se non un attacco vincente. Ok, abbiamo visto 3 trappole interessanti. La prima, diciamo la prima e la seconda la consiglierei ai giocatori amatoriali. La terza per chi ha un po' più di esperienza, magari già inizia ad avere delle ottime basi teoriche e vuole sorprendere il proprio avversario proprio contro l'apertura Najdorf. Direi è tutto, appuntamento al prossimo video, come sempre vi invito a seguire i social di Matto Scacco. A presto! E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!